Quero ler com os irmãos o Evangelho de Mateus. Vorrei leggere con voi Vangelo di Matteo. Capítulo 25. Capítulo 25. Versículo 1 ao 13. Versetto 1 al 13. Allora il regno dei cieli sarà simile a 10 vergini che, preso le loro lampade, uscirono incontro allo sposo. 5 di esse erano stolte e 5 sagge. Le stolte presero le loro lampade, ma non presero con sé l'olio. Le sagge invece, insieme alle loro lampade, presero anche l'olio in piccoli vasi. Poiché lo sposo tardava, si assopirono tutte e si addormentarono. A mezzanotte si alzò un grido: ecco lo sposo, andateli all'incontro. Allora tutte quelle vergini si destarono e si prepararono le loro lampade. Le stolte dissero alle sagge: dacci un po' del vostro olio, perché le nostre lampade si spengono. Le sagge risposero: no, perché non venga a mancare a noi e a voi. Andate piuttosto dai venditori e compratevene. Allora, mentre quelle andavano a comprare l'olio, arrivò lo sposo e le vergini che erano pronte entrarono con lui alle nozze e la porta fu chiusa. Più tardi arrivarono anche le altre vergini e incominciarono a dire: Signore, Signore, aprici. Ma egli rispose: in verità io vi dico, non vi conosco. Vegliate dunque, perché non sapete né il giorno né l'ora. Amém, irmãos. Eu queria que os irmãos prestassem atenção, especialmente nos versículos 1. Vorrei che i fratelli fate attenzione al versetto 1. Versículos 6 e 7. Versetto 6 e 7. E finalmente o versículo 13. E per finire il versetto 13. Essa é uma parábola interessante. Questa è una parabola interessante. Perché nós podemos ter a ideia. Perché possiamo avere la idea. E aquelas cinco virgens, de quelle cinque vergini, que não quiseram emprestar um pouco do óleo das suas candeias, que non hanno voluto prestare un po' dell'olio delle vostre lampade, della loro lampade, parece que elas foram um pouco egoístas a primeira vez. Sembra um pouco egoístico da parte loro. Mas se nós tentarmos entender o contexto dessa parábola, ma se cerchiamo di capire il contesto di questa parabola, nós vamos verificar que elas têm óleo suficiente para toda a jornada. Ci renderemo conto che loro avevano olio a posto per tutta la giornata. Esigiu um sacrifício delas. E ci voleva un sacrificio da parte loro. Porque as outras cinco. Perché le altre cinque. Non tiveram. Non avevano. Então eu percebo que para que a jornada fosse cumprida. Allora io capisco perché la giornata fosse adempiuta. Elas tinham que se preparar melhor. Loro dovrebbero prepararsi meglio. E isso exigia um sacrifício delas. E ciò ci voleva un sacrificio da parte loro. E eu sou convicto. Eu sono convinto. E para nós estarmos diante de Deus. Perché possiamo esserci davanti a Dio. Sempre exigirá um pouco de sacrifício. Sempre ci vorrà un po' di sacrificio. Não aquele sacrifício sem fundamento. Não aquele sacrifício sem fundamento. Eu falo um sacrifício de atitude. Eu falo de um sacrifício de posicionamento. Um sacrifício de retidão diante de Deus. Um sacrifício de retitudine davanti a Dio. E qual é a medida do sacrifício? E qual é a misura do sacrifício? Cada um tem a sua. Ognuno ha nessuno, né a una. Cada um sabe aonde o seu calo aperta esse sacrifício. Ognuno sa dove le scarpe è un po' stretta. Vou contar uma experiência que eu tive com os irmãos. Vi racconto una esperienza che ho avuto io. Acho que sempre experiência enriquece o discurso. E per me l'esperienza sempre arricchisce il discorso. Eu tinha 13 anos. Avevo 13 anni. Nem minha esposa sabe. Neanche la mia moglie lo sa sta cosa. Eu tive a minha primeira namoradinha. Ho avuto la mia prima amorosa. Giovane, Jovem. Eu queria mostrar para ela. E io volevo farla vedere. Il mio amor por ela. Che il mio amore verso di lei. Poderia ter um sacrifício. Potrebbe avere un sacrificio. Stiamo parlando di un tempo, amici. Stiamo parlando di un'epoca. Difficile falar isso, mas anos 60. È difficile dire, però stiamo parlando dell'anno 60. E che as tatuagens não eram coisas comuns. Que o tatuagem não era uma coisa normal, comum, né? Se eu chegasse em casa com uma tatuagem, eu seria degolado. Guai a mim se arrivasse a casa com um tatuagem, eu sarebbe proprio tagliata la gola. E
que eu fiz? E cosa ho fatto io? Eu peguei um clips. Ho preso un clip, quello che prende le carte. Papel. Per prendere le carte. Eu abri esse clips. Li ho aperto. E eu tive a ideia. Eu avuto la idea. Desaberto, que é um próprio arame. E com quello clip aperto, che è una specie di filo. Inscrever no meu braço. Scrivere nelle mie braccia. Aberto, com quello clip aperto, o nome da garota. Il nome della ragazza. Por sorte era um nome curto. Fatalità, era um nome, por fortuna era um nome curto, piccolo. Eu comecei a escrever as letras. Ho cominciato a scrivere le lettere. Várias vezes. E sempre, cima, spesso e passando sempre sopra cercando di macchiare. Até que se criasse um verdão. Finché si venisse fuori il segno rosso. E ficasse inchado. E si gonfiasse. E ali estava gravado o nome da. Era ali registrato il nome della ragazza, il tatuaggio. Non posso dire che ela ficou mais apaixonada. Non posso dire che lei si è innamorata ancora di più di me. Non durou muito tempo, mas aquele momento foi muito bacana. Non è durato tanto, no, ma quel momento è stato bello. Então, irmãos, é a medida do sacrifício, cada um tem a sua. Allora è la misura del sacrificio, ognuno ne ha una. Cada um tem a sua. Ciascuno ne ha la sua. Os irmãos têm a sua. Io ho la mia e avete la vostra. Então eu posso fazer, vou trazer para o contexto bíblico. Allora io posso portarvi nel senso biblico. Qual é o tamanho do sacrifício? É qual a misura del sacrificio? Estamos dispostos a fazer para Deus. Que siamo disponibili ad fare al Signore. Que nós temos feito por Deus? Cosa abbiamo fatto finora a Dio? Esse mês aqui. Questo mese. Nós ficamos muito felizes. Siamo molto felici. E fazer a festa de aniversário do pastor. Siamo stati contenti di fare la festa di compleanno del pastore. Esigiu um pequeno sacrifício. Ci ha voluto un po' di sacrificio, un piccolo sacrificio. Um sacrifício monetário, um sacrifício de fazer um pouco de comida. Un sacrificio umanitario, quello che hanno fatto un po' di cibo da mangiare. Mas que trouxe um imenso prazer para todos nós. Ma che ha portato un grandioso piacere a tutti quanti. Para prestigiar o nosso pastor. Per dare prestigio al pastore. Imagine que sacrifício. Tamanho de sacrifício. Allora prova a immaginare che sacrificio, che misura di sacrificio. Nós temos que fazer para Deus. Dobbiamo fare a Dio. E as coisas, irmãos, não caem do céu. E le cose, fratello, non cadono dal cielo. Se queremos ir bem em alguma coisa na vida. Se vogliamo andare bene a buon fine a qualcosa nella nostra vita. Tudo exige um sacrifício. Tutto ci vorrà qualche sacrificio. Medaglias e diplomas não caem do céu. Medaglie e diplomi non cadono dal cielo. Do nosso sacrifício, do nosso empenho. Ci vuole dell'impegno, ci vuole sacrificio. E não tem sacrifício maior para nós. E non ha sacrificio più grande per noi. Do que empenharmos em vencer na nossa vida espiritual. E non c'è più sacrificio più importante che impegnarci a vincere nella nostra vita spirituale. Quando queremos fazer algum tipo de sacrifício na vida secular. Quando cerchiamo di fare qualche sacrificio nella nostra vita secolare. Vamos dar exemplo, um regime. Facciamo tipo una dieta. Quantas mulheres, homens também. Quante donne e uomini. Investem em verdadeiros sacrifícios. Ci mettono veramente impegno o sacrificio. Para perder um pouco de peso. Per dimagrirsi. Para estarem bem consigo mesmos. Per stare bene con se stesso. E quando devemos fazer algum tipo de sacrifício para Deus. E quando. Quando devemos fazer algum tipo de e quando dobbiamo fare qualche sacrificio a Dio? Tipo evitar aqueles pecados diários que nós temos. Tipo fare evitare i peccati quotidiani. Sofocas. Pettegolezze. Aquelas mentirinhas inofensivas. Quelle piccole bugie senza offendere. Inofensivas para nós, porque tudo isso ofende a Deus. Non sono offensive a noi, però offendono a Dio. Nós parece que não achamos que seremos capazes ou então nem pensamos em fazer. Noi pensiamo di non essere capaci o non pensiamo neanche di farli. Então a pergunta é: que tipo de sacrifício nós estamos dispostos a fazer para Deus? Allora la domanda è: che tipo di sacrificio siamo disponibili a fare per Dio? Os nossos irmãos italianos há 2000 anos atrás. I nostri fratelli italiani 2000 anni fa. Morreram no Coliseu. Sono morti nel Colosseo. Fizeram aquilo? Hanno fatto quello? Para agradar a Deus. Per gradire a Dio. Não recusaram a sua fé. Non si sono rifiutati nella loro fede. Não negaram o seu Deus. Non hanno negato il loro Dio. Minha pergunta é: o que nós estamos fazendo? E la domanda è: cosa stiamo facendo noi? Às vezes nós pensamos, irmãos. A volte pensiamo, fratelli. Que Deus está atrás de um balcão.
che Dio è dietro un balcone, e che è facile chegar a ele, che è facile arrivare da lui, con tutte le nostre afflizioni, portare da lui tutte le nostre afflizioni, i nostri miti, le nostre paure, le nostre malattie, e dire: oh, sto qui, per favore, mi aiuti. E dire: oh, guarda, Signore, sono qui, dammi una mano, aiutami. Come se non tivesse. Como se não houvesse, se nós não tivéssemos, não houvéssemos uma necessidade de algum sacrifício, não houvéssemos um bisogno de qualquer sacrifício, aí nós podemos nos colocar na situação daquelas cinco virgens. Allora noi possiamo metterci nella situazione di quelle cinque vergini. Resolvemos não fazer nenhum tipo de sacrifício. Que não vogliamo fare nessun tipo di sacrificio. E chegado diante desse balcão para falar com Deus. E que arrivare vicino a questo balcone per parlare con Dio. Vemos que nós não temos capacidade. E ci rendiamo conto che non siamo capaci di stare diante di Deus para pedir qualquer coisa. Di essere davanti a lui al suo cospetto per chiedere qualcosa. È il momento che ci quer sair, voltar. È il momento che vogliamo uscire e andarsene. Vamos nos arrepender. Vogliamo pentirci. E sair correndo atrás de sacrifícios. E andar em corsa verso os sacrifícios. Mas o momento já passou. Mas o momento ormai é passado. O momento que Deus estava à disposição naquele balcão era aquele. Il momento che Dio era lì in quel balcone era lì. E acabou o tempo. E é finito il tempo. Acabou a nossa chance. É finita la nostra chance. Quando eu falei para os irmãos verem versículo 6. Quando vi ho detto di leggere il versetto, mettere in evidenza il versetto 6, alguém gritou, o noivo chegou. Qualcuno ha risposto, lo sposo è arrivato. Nós podemos ouvir isso ainda hoje. Noi possiamo sentire anche oggi questa cosa. Porque aqui não fala de um dia. Qua non parla di un giorno. Fala de uma oportunidade. Parla di una occasione, un'opportunità. Di un momento. Di un momento. Che può accadere oggi. Che può succedere oggi. Può accadere domani. Può succedere domani. Eu sempre digo que Deus vem todos os dias para alguém. Eu sempre digo que Dio viene ogni giorno per qualcuno. Sempre escutei histórias em toda a minha vida. Sempre ho sentito delle storie nella mia vita. Especialmente dos mais jovens. Piuttosto di quei più giovani. Há sempre tempo para a gente fazer o que Deus quer. Há sempre tempo per fare quello che Dio vuole da noi. Deixa eu aproveitar um pouquinho mais a vida. Mi lascia un po' approfittare e godere la vita, dai. Porque pelo que eu tô lendo aqui nas escrituras, em Mateus, ainda leva tempo para Deus vir. Per quello che leggo qua nel Vangelo di Matteo, nelle scritture, ci vorrà ancora un po' di tempo. E quando sarà mais próximo da chegada, da vinda de Deus? E quando sarà più vicina alla venuta del Signore? Mi conserto. Io mi rendo conto e mi pento. E as pessoas esquecem. E le persone si dimenticano. E Jesus vem todo dia para alguém. Che Gesù viene ogni giorno per qualcuno. Pode vir para mim, para você, hoje, amanhã, a gente não sabe. Può venire per me oggi, per te, domani, per qualcuno, non sappiamo il giorno. E a pergunta sempre sarà: siamo preparati? E la domanda sarà sempre questa: siamo pronti? Estamos prontos? Siamo pronti? Versículo 1. Il versetto 1 fala uma coisa que eu acho muito interessante, muito importante. Parla una cosa che mi tira lo sguardo. Eu vou ler em português. Io leggerò a voi. As virgens, as 10 virgens estavam juntas. Le 10 vergini erano insieme. Isso é muito importante na nossa vida espiritual. Questo è davvero importante nella nostra vita spirituale. Vou contar um outro caso. Vi racconto un'altra storia. Uma certa tristeza. Un po' di tristezza. La mia sogra foi embora antes de ontem. La mia suocera è andata via altri ieri. Chegando a Roma. E quando arriva a Roma. Já estavam indo para o avião. Stavano per entrare nell'aereo. O avião teve uma pane. E l'aereo ha avuto un problema. Estava ela e a minha cunhada. Era lei e la mia cognata. Non falam água in italiano. Che non riescono a parlare neanche acqua in italiano. Apesar do acompanhamento que nós havíamos solicitado. Anche se abbiamo chiesto degli accompagnanti lì per dargli una mano. Si sentindo completamente desamparati. Si sono sentiti proprio lasciate al stare. Ligaram para Andrea. Hanno chiamato Andrea. Desesperado, o que nós fazemos? Com a desesperação, cosa faremo? E eu disse a eles: bom, vocês estão indo para o Brasil. E eu disse a loro: beh, voi state andando em Brasília. Achem brasileiros no voo. Cercate qualche brasiliano. Brasileiros que tenham mais desenvoltura para falar alguma coisa em italiano. Brasiliani que falam um pouco melhor a língua italiana.
e se agarrem neles. E se agrapa e vi agrapate a loro. Não os larguem mais. Não molarli mai. Durma no quarto deles. Durma anche se possibile nella loro camera. Mas não fiquem longe deles. Ma non allontanarvi da loro. Então eu trago esse exemplo. Allora io vi porto questo esempio per la nostra vita. Às vezes a caminhada sozinha é difícil. A volte la strada da fare da soli è difficile. Às vezes problemas que nos atingem. Ci sono dei problemi che ci colpiscono. Risolverli sozinho è complicato. E cercare di risolverli da soli facciamo fatica. Então procurar um irmão. Allora cercare un fratello. Procurar uma irmã. Cercare una sorella. Procurar o pastor. Cercare pure il pastore. Vai sempre aliviar nossa luta. Vai sempre aliviar a nossa luta. Ah, sarà sempre qualcosa che solleva la nostra battaglia. Sarà sempre di grande aiuto. Sarà sempre di grande aiuto. Aquele que conhecendo o nosso dia a dia, conhecendo Deus. Colui che conoscendo il nostro giorno, conoscendo Dio, nos darà uma ajuda verdadeira. Ci darà un aiuto davvero. Desinteressada. Senza interesse. Isso importa muito na nossa caminhada. Questo è davvero importante nella nostra strada. Irmãos, fratelli, Deus não nos deve nada. Dio non ha nessun debito con noi. O mais precioso que ele tinha, ele já deu. La cosa più preziosa che ne aveva ci ha dato. Então nós somos devedores dele. Allora noi siamo debitori. O sacrifício. Il sacrificio. Volto a dizer, aquele de retidão. Torno a dire, quello della rettitudine. De onestidade. Della onestà. È nosso. È tocca a noi. É dever nosso. È il nostro dovere. E nós temos que estar preocupados. E dobbiamo esserci preoccupati. Em desenvolver um mecanismo na gente. E sviluppare qualche tipo di meccanismo in noi. Che acende uma luz vermelha para o pecado. Che ci fa accendere una luce rossa per il peccato. Você já viu aquele ex-fumante? Avete già visto quello ex fumatori? E non sopporta nem mais o cheiro da fumaça. Che sono ex fumatori e non sopportano neanche l'odore della sigaretta. Assim devemos ser nós, irmãos. Sermos nós. Così dobbiamo esserci pure noi, fratelli. Para pegarmos nojo do pecado. Dobbiamo avere fare schifo davanti al peccato. Farci schifo. E temos que ter uma preocupação muito grande. E dobbiamo avere una preoccupazione così grande. E não só nos desviarmos do pecado. E non soltanto scappare via dal peccato. Daquilo que é mal. Da quello che è malvagio. Mas principalmente daquilo que tem aparência do mal. Ma piuttosto da ciò che ha l'apparenza di male. Porque é aí que nós caímos. È proprio lì che noi ci caschiamo. Porque que às vezes parece mal. Perché ciò che sembra male. Realmente è molto mal. Davvero è male. Eu nunca vou esquecer o que minha mãe me dizia. Io non mai dimenticherò quello che mi diceva la mia mamma. Eu era pequeno ainda. Ero piccolino. E eu não sabia muito bem distinguir. Io non sapevo distinguere. Os lugares onde eu devia ir. I posti dove dovevo andare. Aonde eu poderia ir. Dove potevo andare. Nascemos num lar cristão. Siamo nati in una casa cristiana. E não tem nada melhor que uma escola. E non c'è niente di meglio di una scuola. Para complicar a tua cabeça do que você deve fazer ou não. Per complicare la tua testa da quello che tu devi fare oppure no. E è un esempio che io trouxe para mim por toda a vida. È un esempio che ho portato a me per tutta la mia vita. Che ho passato per i miei figli. Che ho passato pure per il mio figlio. Tento passar pros meus netos. E cercherò di passare ai miei nipoti. Saranno 3 il mese che viene. Che saranno 3 prossimo mese. Amen. Bel nome. Ela me dizia. E lei mi diceva. Que teus pés pisem. Che i tuoi piedi calpestano somente onde os santos possam ir. Soltanto dove i santi possono andare. Acho que não precisa dizer mais nada, né? Penso che non si bisogna dire più niente, vero? Se você precisa pedir, e eu creio nisso. Se tu bisogna chiedere, e io ci credo a questo. O Espírito Santo está aqui no nosso meio agora. Che lo Spirito è qua con noi, nostro mezzo. Se você precisa pedir licença para o Espírito Santo. Se tu hai bisogno di chiedere permesso allo Spirito Santo. Para entrar em algum lugar. Per adentrare in qualche posto. Para falar alguma coisa. Per parlare qualcosa. È meglio non fare. È meglio non farlo. Se non puoi stare junto. Perché se non potete essere insieme. Foge. Vattene. Vattene. Bom, se eu tô me alongando, eu ia falar um pouco menos. Fratelli, mi sto allungando, vorrei parlare un po' di meno. Vai tranquillo. Mas para finalizar. Ma per concludere. No Brasil nós temos uma associação que se chama Alcoólicos Anônimos. In Brasile abbiamo un'associazione che si chiama Alcolici Anonimi, non so come si dice qua, più o meno così. Alcolisti, grazie.
E qual é o grande desafio daqueles que participam daquelas reuniões? E qual é a grande sfida de coloro que participam a quelas reuniões? Ficar em um dia. Rimanere un giorno sem provare o álcool. Senza assaggiare l'alcol. Ali todos são alcoólatras. Lì tutti sono alcolatrici. E o desafio é um dia. La sfida è rimanere un giorno. Eles não fazem programas para 5 dias, 10 dias. Loro non fanno un tipo di programma per 5, 10 giorni in avanti. No, è un dia. La sfida è un giorno. Após outro dia. Dopo un altro. E a vitória. E la vittoria. E per permanecer aquele dia. E rimanere in quel giorno. Mais um dia. E più un giorno. Sobrio. Sem beber. Tranquillo, sobrio, senza bere. Então, que bacana a gente poder fazer parte de uma associação. Allora que bello que nós possiamo fare parte de uma associazione chamada Pecadores Anônimos. Chiamati Peccatori Anonimi. Até porque as pessoas não precisam saber os nossos pecados. Anche perché le persone non hanno bisogno di sapere i nostri peccati. Mas que bacana, que belo. Ma che bello sarà. Nós nos empenharmos. Que ci impegniamo. Por mais um dia. E ancora un giorno. Più un giorno. Sem pecados, aqueles pecados voluntários, né? Senza peccare quei peccati volontari. Pecar nós pecamos todo dia. Pecar per peccare pecchiamo ogni giorno. Infelizmente, mas eu digo purtroppo. Aqueles voluntários. Ma vi dico quelli volontari. Aqueles diários que nós falamos. Quelli domestici. Aquele que quotidiani. Nós sabemos que estamos pecando, mas quelli che noi sappiamo che li pecchiamo, ma siamo lì. Mas Deus não se importa, Deus já se acostumou com esse pecado. Ma guardiamo così e pensiamo, ma il Signore ormai è abituato con questi miei peccati. Então que bom que nós pudéssemos participar de uma associação dessa secreta. Que bello que possiamo partecipare a questa associazione segreta. Que está no nosso coração. Que é nel nostro cuore. Nosso coração. Nostro cuore. E agora terminando, irmãos. E allora io concludo. Nos anos 60. Negli anni 60. Posso dire tanto tempo fa. Tanto tempo fa. Scherzo. Nós tivemos um presidente americano. Noi abbiamo avuto un presidente americano. E aquele eram anos complicados. E quelli sono stati degli anni veramente complicati. Foram anos de uma grande revolução cultural. Sei stato un periodo di una grande rivoluzione culturale. Quase conflitos de guerra mundial. Quasi conflitti di guerra mondiale. Russia, Stati Uniti. Russia con gli Stati Uniti e così via. E o povo americano. E il popolo americano. Queria mais. Voleva di più. Queriam mais o seu país. Volevano di più il loro paese. Queriam mais direitos. Volevano più diritti. Queriam mais benefícios. Più benefici. E um jovem presidente americano, um dos melhores. E um giovane presidente americano, uno dei migliori. John Fitzgerald Kennedy. John Kennedy. Num célebre discurso. Em um belíssimo discurso, na conferência. Disse ao povo. Lui ha detto al popolo. Não diga. Não dire. O que o país pode fazer por você? Quello che il paese può fare per te. Mas pensa o que você pode fazer por Ma prova a pensare quello che tu puoi fare per il tuo paese. Então eu trago isso para nós, irmãos. Allora io porto questo per noi, fratelli. Che nós podemos fazer mais por Deus? Cosa possiamo fare di più per Dio? Diante de tudo que ele já fez e tem feito nas nossas vidas. Dinanzi a tutto ciò che lui ha già ormai fatto per noi. Versículo 13 termina dizendo assim. Il versetto 13 finisce dicendo così. È importante che io legga. È importante che io vi legga. Vigiai. Vegliatevi. Pois, porque não sabeis. Perché non sapete. O dia. Il giorno. Né a hora. Neanche l'ora. In che o figlio do homem. In che il figlio dell'uomo. Verrà. Obrigado, irmãos. Paz do Senhor. Amém. Grazie, fratelli. Eu vi invito a estar em pé, por cortesia.